Anzi, bimacissimo! Molto piccante! Anzi! La colazione brucia, oh yeah! Vedo un cino bollente, c'è la salsa, l'ufficio piccante, oh yeah! Mi dà boccia per cantare questo rap del petto! Rosso di sera, rosso di mattina, il peperocino lo metto io in cammino! Quando vedo rosso, mi mangio più non posso, mi viene l'appetito con il rap del petto! Ecco il rap del petto, ancora il rap del petto! Viva il rap del petto! Rap del peper, peperoncino rap! Ehi, trovi, trovi! C'è Catella, ciao! Ciao!